segreto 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 tritare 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 pane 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 colpire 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 mucca bocca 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 sangue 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 orecchio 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 capra capra uso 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 veloce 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 vaso capra siano orecchio ma che si è tici siano ii e l'esipo Bocca. Sangue. Sangue. Orecchio. Orecchio. Capra. Capra. Uso. Uso. Veloce. Veloce. Osso. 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 Zangiara. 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 Zucchero. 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 Contare. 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 Uccidere. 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 Parlare. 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 Guarda. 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 Bollire. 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 Maiale. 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 Pazzo. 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 Osso. Osso. Zanzara. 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 Zucchero. Zucchero. Contare. Contare. Uccidere. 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 Parlare. Parlare. Guarda. Guarda. Bollire. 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 Maiale. Pazzo. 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 Piccolo. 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 Dito. Dito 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 Trasportare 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 Aquilone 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 Sopra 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 Ancora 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 Passaggio Passaggio Infornare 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 Figlie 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 Patata Patata Piccolo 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 Dito Dito Trasportare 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 Ancora. Passaggio. Passaggio. Infornare. Infornare. Figlia. Figlia. Patata. Patata. Malato. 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 Zio. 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 Pepe. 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 Infermiera. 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 Cavallo. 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 Presente. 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 Posta. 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 Guidare. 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 Notare. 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 Grazie. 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 Malato. Malato. Zio. Zio. Pepe. Pepe. Infermiera. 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 Guidare. Guidare. Notare. Notare. Grazie. Grazie. Dopo. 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 Morire. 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 Di. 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 Fumo. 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 Bomba. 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 Coraggioso. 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 Mucca. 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 Dolce. Blu. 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 Cappello Dopo Dopo Morire Morire Di Di Fumo Bomba Coraggioso Mucca Mucca Dolce Dolce Blu Blu Cappello Cappello Muscolo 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Presto. Padre. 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 Calcio. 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 Selvaggio. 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 Passo. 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 Appena. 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 Semmina. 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 Uovo. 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 Muscolo. Muscolo. Tutti e due. Tutti e due. Presto. Presto. Padre. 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 Calcio. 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 Selvaggio Selvaggio Passo Passo Appena Appena Femmina Uovo Pieno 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 Lavoro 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 Insegnante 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 Stivali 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 Caramella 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 Inviare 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 Arrabbiato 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 Rana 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 Vittoria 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 Viaggio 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 Pieno Pieno Lavoro Lavoro Insegnante Insegnante Stivali Stivali Caramella Caramella Inviare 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 Arrabbiato Arrabbiato Rana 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 Vittoria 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 Viaggio Viaggio Cucinare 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 Nel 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 Molto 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 Corpo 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 Riempire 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 Sia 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 Delfino Astuccio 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 Imparare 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 Gamba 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 Cucinare Cucinare Nel Nel Molto Molto Corpo Corpo Riempire Riempire Sia Sia Delfino Delfino Astuccio Imparare Imparare Gamba Gamba Paura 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 Acquistare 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 Insegnare, invitare, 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 sorriso, sorridere, sorriso, sorridere. Leggere, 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 lungo. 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 Lode. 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 Paura. Acquistare. Acquistare. Insegnare. Insegnare. Invitare. Invitare. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Leggere. Leggere. Lungo. Lungo. Lode. Lode. Pranzo. Pranzo. Calzini. Calzini. Restare. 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 Contanti. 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 Mossa. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. In giro. In giro. In giro. In giro. In giro. Orso. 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 Danza. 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 Scrivonia. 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 Tacquino. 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 Guardia. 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 Restare Restare Contanti Contanti Mossa Mossa Tempo meteorologico Tempo meteorologico In giro In giro Orso Orso Danza Danza Scrivania Scrivania Tacquino Tacquino Guardia Guardia Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Lavaggio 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 Giardino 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 saltare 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 foresta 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 risposta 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 freddo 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 aiuto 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 caccia esame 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 lavaggio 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 giardino giardino saltare saltare freddo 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 aiuto aiuto caccia caccia esame esame gomito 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 ufficiale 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 gioia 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 torre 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 libro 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 presto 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 pagare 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 Godere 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 Spalla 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 Aula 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 Gomito Gomito Ufficiale Ufficiale Gioia Gioia Torre Libro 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 Presto Presto Pagare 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 Godere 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 Spalla Spalla Aula Aula Famiglia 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 Arretrato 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 Solo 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 Scusa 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 Amico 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 Pisello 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 Odiare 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 Crescere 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 corto assente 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 famiglia famiglia arretrato arretrato solo solo scusa scusa amico amico pisello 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 odiare odiare crescere crescere corto corto assente assente chiamata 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 trova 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 nero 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 disegnare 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 dare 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 venire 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 marrone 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito genitori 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 giocare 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 chiamata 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 trova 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 nero nero modello disegnare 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 dare dare venire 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 marrone marrone come prendere prendere in prestito prendere in prestito genitori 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 giocare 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 scarpe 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 Collo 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 Pensare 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 Maiale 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 Ridere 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 Piangere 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 Poliziotto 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 bagnato indietro indietro scrivi scarpe collo pensare maiale maiale ridere ridere piangere piangere poliziotto poliziotto bagnato indietro indietro scrivi scrivi attraverso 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 riso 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 poliziotto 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 pollice insieme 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 elefante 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 camminare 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 pesce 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 Riso. Volpe. Volpe. Pollice. Pollice. Insieme. Insieme. Elefante. Elefante. Camminare. Camminare. Pesce. Pesce. Il giro. Il giro. Giacca. Giacca. Mangiare. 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 Serpente. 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 Conoscere. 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 Borsa. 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 Indossare. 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 Rompere. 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 Nonna. Nonna. Marmellata. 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 Porta. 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 Cibo. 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 Mangiare. Mangiare. Serpente. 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 Conoscere. Conoscere. Borsa. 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 Indossare. Indossare. Rompere. Rompere. Nonna. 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 Marmellata. Marmellata. Porta. Porta. Cibo. Cibo. Sedia. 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 Chiaro. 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 Vecchio. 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 Visita. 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 Squillare. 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 Sedersi. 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 Partire. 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 Sognare. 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 Spiacente. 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 Dire. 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 Sedia. Sedia. Chiaro. Chiaro. Vecchio. Vecchio. Visita. Visita. Squillare. Squillare. Sedersi. Sedersi. Partire. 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 Sognare. Sognare. Spiacente. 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 Dire. Dire. Abiti. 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 Chiedere. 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 fermare. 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 Pasto. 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 Vivo. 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 Riposo. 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 Dado. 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 Dado Spingere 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 Pelle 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 Abiti Chiedere Chiedere Fermare Fermare Pasto Pasto Vivo Vivo Fresco Fresco Riposo Riposo Dado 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 Spingere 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 Pelle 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 Brutto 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 Pelle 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 Assetato Ventoso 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 abbaiare abbaiare righello righello latte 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 pavimento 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 brutto brutto nuvoloso pollo pollo costoso assetato assetato ventoso ventoso abbaiare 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 righello righello latte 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 pavimento pavimento basso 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 dietro dietro a dietro a dietro a programma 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 bisogno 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 di madre triste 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 piatto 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 nipote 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 autunno autunno prendere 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 basso dietro a programma bisogno bisogno madre triste triste piatto piatto nipote nipote autunno autunno prendere prendere stare in piedi stare in piedi stare in piedi asciutto asciutto interruttore orologio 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 ginocchio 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 fiore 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 bere bere orgoglio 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 bicicletta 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 Piace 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 Stare in piedi Stare in piedi Asciutto Asciutto Interruttore Interruttore Orologio Orologio Ginocchio Ginocchio Fiore Fiore Bere Bere Orgoglio Orgoglio Bicicletta Bicicletta Piace Piace Occhio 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 Male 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 Cravatta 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 Leone. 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 Cane. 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 Barbiere. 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 Votazione. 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 Aspro. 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 Moneta. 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 Friggere. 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 Occhio. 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 Male. Cravatta. Cravatta. Leone. Leone. Cane. Cane. Barbiere. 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 Fire. Votazione. Ispria. Aspro. Moneta Moneta Friggere Friggere Fabbrica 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 Tesoro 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Grido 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 Acqua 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 Colla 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 Povero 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 Affamato Raccogliere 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 Pompiere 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 Fabbrica Pompiere grido acqua colla povero affamato raccogliere pompiere serratura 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 ciotola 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 mettere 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 volere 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 tirare tirare dentista amaro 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 debole debole volare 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 contro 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 cerro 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 Serratura Ciotola Ciotola Mettere Mettere Volere Volere Tirare Tirare Dentista Dentista Amaro Amaro Debole Debole Volare Volare Contro Contro Bella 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 Hanatera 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 romanzo nonno gonna coltello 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 animale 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 su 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 prima prima bella bella su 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 stack sul su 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 palcoscenico sfinire costa vendere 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 destra mano speranza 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 lieto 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 balle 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 palcoscenico palcoscenico finire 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 costa costa vendere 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 vedere VEDERE LIETO VALLE PALLAVOLO PALLAVOLO TURNO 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 AVERE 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 UMANO ALUNNO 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 CUCINA CUCINA RACCONTARE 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 EROE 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 MAGRO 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 MOSTRARE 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 pallavolo turno avere avere umano umano alumno cucina raccontare eroe eroe magro magro mostrare mostrare piede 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 braccio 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 sporco sporco viola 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 catturare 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 forchetta forchetta giovane provare memoria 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 ottenere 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 piede braccio braccio sporco sporco viola viola catturare catturare forchetta forchetta giovane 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 ottenere forbici buco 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 palestra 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 vivere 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 facile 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 lezione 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 caldo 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 seguire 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 figlio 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 cantare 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 forbici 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 buco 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 aspettare tutta caldo lezione caldo caldo seguire seguire figlio figlio cantare cantare verdura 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 rendere arrendere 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 medico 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 ascolta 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 perdere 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 lento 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 alto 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 bene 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 dente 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 adesso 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 verdura verdura rendere rendere medico medico ascolta ascolta perdere perdere lento lento alto alto bene bene dente dente adesso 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 capo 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 verde verde pulito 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 님 naso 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 Soffio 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 Giù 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 Aspettare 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 Correre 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 Capire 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 Capo Capo Verde Pulito Giallo Naso Naso Soffio Soffio Giù Aspettare Correre Correre Capire Capire Matita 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 Forte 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 Viso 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 Arrivo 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 Tenere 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 Preoccupazione PANTALONI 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 Difficile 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 Aquila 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 Grande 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 Matita Matita Forte Forte Viso Viso Arrivo Arrivo Tenere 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 Preoccupazione Preoccupazione Pantaloni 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 Difficile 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 Aquila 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 Grande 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Gatto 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 manzo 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 messaggio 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 amore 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 spazzola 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 colore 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 spazzola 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 Dispessore Coppia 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 Dito del piede Dito del piede Gatto Gatto Manzo Manzo Messaggio Messaggio Amore Amore Spazzola Spazzola Colore Colore Gesso Gesso Dispessore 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 Coppia Coppia Camicia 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 Coniglio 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 il petto gomma per cancellare dormire dormire cena sandwich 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato farfalla farfalla conservare conservare camicia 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 coniglio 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 il petto il petto gomma per cancellare rosonde gomma per cancellare gomma per cancellare dormire . Dormire? Cena Cena Sandwich A buon mercato A buon mercato Farfalla Conservare Trigione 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 Modificare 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 Sposare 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 Menzogna Grigio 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 Studia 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 Punto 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 Modificare. Modificare. Sposare. Sposare. Menzogna. Menzogna. Grigio. Grigio. Studia. Studia. Punto. Punto. Dipingere. Dipingere. Punto. Punto. Parte inferiore. Parte inferiore. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Tartaruga. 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 Mela. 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 Fortuna. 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 Ponte. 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 Taglio. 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 Tartaruga. Immagine. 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 Enorme. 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 Topo. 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 Formica. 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 Prima colazione. Prima colazione. Tartaruga. Tartaruga. Mela. Mela. Fortuna. Fortuna. Ponte. Ponte. Taglio. Taglio. Immagine. Immagine. Enorme. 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 Topo. Topo. Formica. Formica. Grazie a tutti.